Allora, torniamo a noi. Dove mettere i propri risparmi a questo punto? Abbiamo visto quello che è successo con le banche, poi analizzeremo un po' la situazione allo stato attuale. Bella domanda. Adesso con il sistema bancario, la situazione attuale, abbiamo visto che con le nuove anche normative di bail-in, salvataggio interno e esterno, ma salvataggio adesso interno delle banche, dall'1/1/2016 sono cambiate un po' di cose. L'abbiamo già detto nella scorsa puntata, lo ribadiamo in maniera più tranquilla. Se le banche si trovano in difficoltà, per coprire logicamente il debito o la sofferenza vengono logicamente richiesti soldi all'interno di chi è socio o di chi ha obbligazioni o di chi è correntista. Certo. Allora abbiamo detto che chi è correntista fino ai 100.000 euro sono garantiti dallo Stato. Se riesce a garantirli, perché qua sembra anche che ci sia un... Dallo Stato nel 2015 italiano, adesso dal fondo di garanzia fatto dall'Unione Europea. L'altra volta avevo detto, sì, però se il fondo... Infatti aveva sollevato questa questione che non è passata inosservata a molti. No, perché se il fondo non ha i soldi per dargli agli istituti, perché finché ne salta una di banca, due piccole, tre sì, ma se mi salta la Deutsche Bank e l'Unicredit, il fondo riesce a garantire i correntisti? Direi di no. Pertanto, sulla carta, giuridicamente sono garantiti. Magari verranno anche ritornati, ma quando? Perché questa è la verità. Cioè noi, una cosa è avere qualcosa, sappiamo benissimo che quando abbiamo sulla carta qualcosa, sì, bene, ma poi alla fine... Sì. Io avanzo i soldi da un cliente, la fattura c'è, i soldi mi arrivano, no, devo fare un decreto disgiuntivo, devo andare avanti con legali, eccetera, eccetera. Non vorrei mai che ci trovassimo in questa situazione. Adesso io la faccio un po' paradossale, però la verità è che sotto l'aspetto giuridico sostanziale sì, sono garantiti. Sotto l'aspetto pratico, se succede un'implosione del sistema finanziario, cosa che negli ultimi giorni stanno, tra l'altro, secondo me anche esplicitamente, non tanto in maniera sottile, ma esplicitamente dicendo... Tra l'altro grosse società analiste americane, non mi ricordo se la Morgan o Stanley o l'altra, non vorrei dire una cavolata, ma comunque hanno detto che c'è la possibilità che dalla recessione non usciamo, che arrivi un altro periodo molto buio, soprattutto su quello che andrà a toccare e intaccare il sistema finanziario, cioè per cui intermediari finanziari a 360. Questo cosa vuol dire? Che si riversa tutto nell'economia reale. Per cui questa sarebbe una recessione o una continuazione della recessione precedente, double dip, devastante. Allora dico, non so se a quel punto i 100.000 me li garantiscono, cioè capitemi, cioè nella fase, cioè quando un'azienda finché sta in piedi, bene o male puoi dire vabbè il credito mi ritorna, e quando mette i libri in tribunale e dice che è fallita, cosa mi ritorna? Questo è il concetto. Allora io dico, bene, cerchiamo di gestirli in maniera intelligente. Chiaro che è meglio avere dei conti correnti in più banche con meno di 100.000, che quantomeno abbiamo comunque una garanzia, bene, ma forse degli investimenti dove in fondi di gestione, tra l'altro pensionistici o assicurativi, magari non pensionistici ma assicurativi, o comunque dei fondi gestiti in grossi fondi, forse è la soluzione migliore. Dicevo l'altra volta, è meglio avere le banche a rete, cioè fatte da professionisti, più che lo sportellino bancario come fatto come una volta, anche se ahimè io ci credo molto al tessuto del territorio. Sì, però adesso è chiaro che non c'è da fidarsi, almeno questo è il messaggio che è stato veicolato. No, però è un momento un po' molto difficile. Adesso io non voglio consigliare perché non faccio consulente finanziario, assolutamente. No, assolutamente. Però la legge del bail-in è questa, per cui i primi che rimettono sono gli azionisti, poi sono gli obbligazionisti, quelli diciamo subprime secondari, per cui con le obbligazioni convertibili o convertenti in azioni, e poi ci sono obbligazioni che sono garantite dallo Stato, ma quelle sono garantite lo stesso, è come fossero depositi, e poi ecco, il superiore ai 100.000. Allora è vero anche che l'altro giorno parlavo con un consulente finanziario su una trasmissione che l'ho ascoltato e dice che comunque stante l'assetto delle nostre banche, i 100.000 e anche oltre i 100.000 non abbiamo preoccupazioni. Ok, stante anche perché una volta che azionisti e obbligazionisti, prima di arrivare ai correntisti, ha detto dovrebbe essere abbastanza. Ecco, per cui mi fido di quello che dice, però devo anche essere onesto, sulla carta si dice una cosa, poi siccome quei soldi sono garantiti da questo nuovo fondo, e il fondo non copre tutte le sofferenze di tutti gli istituti, perché finché ne succede a uno, ma se ci fosse un'implosione, allora lì dico aiuto.
Ecco, ma il rischio, quello che sempre i cittadini chiedono, perché se è una banca popolare, se è una cassa, che so io, rurale. esatto, un credito cooperativo, che dir si voglia, sappiamo che sono tutti soggetti, salvo eccezioni, molto a rischio. Poi c'è questo elenco che che è stato pubblicato dalla Banca d'Italia e si trova di banche con il CET molto basso, sotto il limite di soglia consigliato, quindi queste sono a rischio. Tolte Esatto. queste, le altre dovrebbero essere sicure, o in una recessione come è stata paventata, una nuova recessione mondiale, potrebbero anche essere messi in discussione questi altri istituti? Assolutamente sì. Allora, il CET, che è un valore di solidarietà, tra virgolette, non è che è un valore unico, perché bisogna vedere la banca, gli altri rating della banca, visto che loro guardano quelli delle nostre aziende, c'è anche c'è quello della solvibilità, o come la leva finanziaria che fanno, le sofferenze che hanno. Quindi altri parametri che magari non sono assolutamente sì, assolutamente sì. Per cui io ai cittadini che stanno guardando la trasmissione, e purtroppo siamo in un momento molto difficile, è inutile che stiamo qua a girare discorsi, perché chi non dice che è un momento difficile non è perché è pessimista, okay? Ma perché è uno che vede le cose. Devono guardare non solo il CET1 o il Tier 1, comunque il CET1 adesso, devono guardare anche altri parametri delle banche che comunque pubblicano, cioè tipo anche quante sofferenze hanno e quanta leva finanziaria fanno. Perché la leva finanziaria è come dire andare a investire, sono soldi che non si hanno, tra virgolette. Perché se fai gli investimenti sbagliati ti torna contro. Questo vuol dire che devi essere anche abbastanza esperto. Sì, ecco perché dicevo prima, quando le persone devono investire ormai, servono delle banche a rete, cioè fatte da professionisti, e dopo vabbè, discutiamo anche sui professionisti, però cerchiamo di essere anche positivi, fatti da professionisti che ti dicono sì, guarda, è meglio qua, è meglio là, in base alla tua capacità di reddito, in base ai tuoi patrimoni, e fare una diversificazione ponderata con un rischio basso, se non magari anche a zero, medio o alto, ma questo che è la MiFID, che è il MiFID, che poi sarà il consulente finanziario che indirizzerà il cliente nel migliore dei depositi. Poi chiaro che il cliente stesso dirà no, guarda, voglio fare questo, voglio fare l'altro, ma si assume il rischio. Ma ci deve essere professionalità, cosa che negli ultimi anni non è che ce ne sia stata molta sul sistema finanziario, intermediario, perché vediamo, è inutile che stiamo qua, mi dispiace dirlo, ci sono alte competenze, poi basse competenze, cioè non si può, entri in banca e ti domandano, fa l'obbligazione della banca, tu devi spiegare che l'obbligazione di una banca è un titolo di debito. Cioè questa, voglio dire, è la banca che sta prendendo dei soldi per coprire dei debiti o comunque li utilizza per fare delle cose, ma non è garantito, cioè non so se mi spiego, non è un certificato di deposito. Infatti questo non era stato forse spiegato chiaramente. Adesso non è stato spiegato, ahimè, non voglio dire tutte, ma a gran parte di queste persone, siccome avevano estrema fiducia nella loro banca. È quello il discorso. Come si può avere estrema fiducia in un professionista che non fa il professionista, capisce Elena? E questa è la verità. E per cui, per quello dico, serviranno delle banche rete per questi investimenti. Poi, a mio avviso, serviranno le banche territoriali per rilanciare il territorio. Quello che ho detto l'altra volta, lo ribadisco. Allora qui si devono strutturare le banche, non che per deliberare delle pratiche qui a Padova devono andare a Siena, a Torino, a Roma, a Milano. Anche con tempi relativamente alti. Esatto, che dovremmo entro 60 giorni. Se vuole le dico il mio tempo medio delle mie pratiche bancarie va dai 3 mesi a un anno. Sono un po' lunghini, diciamo con leggermente, uno è morto. Infatti. Ecco, a questo proposito, ritornando al discorso che ha accennato lei, che però è arrivata come notizia un po' in generale di questa ulteriore recessione che ci dovrebbe essere, dovuta a questioni finanziarie, quindi anche qui sta scoppiando un'altra... Sì, sembrerebbe che proprio sia il mercato finanziario che è in profonda crisi. Cioè cosa è successo? Cioè probabilmente le sofferenze bancarie o diciamo le gestioni degli intermediari finanziari sono state fatte in modo tale che adesso stanno generando risultati negativi logicamente, e pertanto salvare una banca o salvare più banche diventa veramente molto oneroso. Ma è una cosa che partirebbe dagli Stati Uniti? Anche questa... No, parlo anche dell'area euro veramente, se devo dirla tutta, ma pare che sia a livello mondiale. La verità è questa, cioè non c'è un'area diversa dall'altra, perché poi se sappiamo che il debito americano per il 60% viene tenuto da Bank of China, scusi, e la Cina avete visto che adesso ultimamente il PIL sta riducendo, contrazione un po' di consumi.
Sì, per cui cosa succederà? Mi date indietro i soldi che adesso ho bisogno? Ce li hanno? No. E cosa facciamo? Spero che non facciamo guerra, questa è la verità. Ecco, quindi Adesso non ditemi che sono drastico, però guardate che gli scenari macropolitici non li creiamo noi, li creano a livelli molto più elevati, no? Però effettivamente se succedono dei crack, cioè, secondo me il crack finanziario del 29 è molto più probabilmente lieve di questo. addirittura, quando abbiamo detto questo che è già accaduto, oppure quello... No, se gli istituti bancari dovessero implodere diventerebbe un problema. Ma è stato detto l'altro giorno anche in televisione, l'abbiamo detto anche qua l'altro giorno, in trasmissione 15 giorni fa. Allora, io mi auguro questo, che le banche cominciano a utilizzare il denaro in maniera più, io dico reale, perché fare meno leve finanziarie, creare più economia reale, finanziare le aziende che producono PIL. Ma sembra che non abbiano nessun interesse, perché in realtà le no, banche sono state finanziate la per verità questo. è che logicamente quando uno è ingordo, è ingordo. È molto semplice, perché se posso guadagnare 100 devo guadagnare 10, continuo a guadagnare 100. Allora, pochi avranno il reddito mondiale quasi totalitario, molti avranno poco o niente. Quindi sarà Può essere che sia anche il disegno, non voluto da noi, chiaro. Ovvio, infatti. Allora, territorio, quindi piccole imprese del territorio, quello che è la quotidianità, professionisti, eccetera. Che cosa fare, come prospettarsi in questo periodo, tenendo conto che qualsiasi azione fatta su impeto, su paura, porta a un blocco nuovamente, siamo già in recessione. Allora, mai agire così senza aver pensato molto bene intanto, ok? Ritornando poi a noi, ritornando sul tema prima delle banche, adesso io non voglio, quello che io prima ho detto è che potrebbe essere uno scenario un po' macro o mondiale, adesso non stiamo parlando della nostra operatività, però in prospettiva è bene che i soldi, quello che voglio far capire, vengano gestiti in maniera più intelligente, perché il mondo, e per cui anche il sistema finanziario, sta cambiando. Tutto qua, può essere che le banche poi, quelle più forti, ingloberanno quelle più deboli e nulla succeda. Bene, perché probabilmente se a questo scompariranno tanti istituti bancari, questa è la verità. Questo è il problema. Va bene, ma questo per noi non è un problema. Ritornando invece per lo sviluppo nostro qui nel nostro territorio, è fondamentale che un istituto bancario, che sia rurale, che sia cooperativo, che sia anche una banca ordinaria, cioè nel senso una banca nazionale, eccetera, importante che, siccome gli sportelli ce ne sono molti, prediligano il finanziamento magari di importi inferiori ma a più aziende, perché questo comunque gli darebbe un po' di liquidità e di ossigeno, logicamente un po' a medio lungo termine, in modo tale che, io sono sempre positivo, questo periodo stia terminando. È vero che ultimamente nel 2016, devo essere anche onesto, ho visto che qualcosa si sta muovendo anche nel mercato edilizio. Sì, infatti c'è qualche cosa, nuove costruzioni, questo dicono. Sì, ristrutturazioni, nuove costruzioni, logicamente lavori di riqualificazione energetica, di fabbricati, eccetera. Sono partiti anche dei cantieri dei miei clienti, ahimè, strappandomi i capelli con le direzioni delle banche, però devo essere onesto, si stanno muovendo. La voglia di fare, devo anche dire, anche questo c'è, le banche stanno cominciando a dare qualche finanziamento, e spero, proprio come dicevo prima, che devono essere, meglio invece di dare 10 miliardi a 2 clienti, è meglio che ne diano a 1 milione di clienti, nel senso che così almeno si crea di nuovo il tessuto anche della piccola e media azienda, perché comunque la piccola e media azienda genera PIL da noi, e ricreare un consumo interno, quantomeno. Okay? Allora, consumo qualcosa... no, prego. No, poi voglio dire una cosa, bisogna che assolutamente abbattiamo tutti i costi, o riduciamo tutti i costi della pubblica amministrazione, della burocrazia italiana, perché quello che dicevo prima, poi mi sono fermato con la spend review, senza questo, chiaro che i bilanci sono ancora più schiacciati, perché oltre che le imposte, io devo pagare anche le tasse, che sono robe diverse, le imposte vanno sul reddito, le tasse vanno quelle che ti applica lo Stato, la tassa può essere quale? La tassa è quella del servizio, delle immondizie, eccetera, eccetera, eccetera. Allora dico, non potete levarmi tutto per pagare questo, dovete abbassare anche voi i vostri costi di spesa per abbassare i costi che scaricate all'utente o al cittadino. Allora, questo vuol dire
abbassare anche l'imposizione, ok? Bene. Per cui i bilanci cominciano ad essere anche più positivi, allora già anche l'imprenditore riesce a far meglio. Questo che, ritornando a noi, le banche sono assolutamente importantissime sul territorio e devono fare questo, anzi dovevano creare una struttura interna proprio per analizzare il territorio, analizzare le aziende su chi finanziare, i settori e certe volte avere anche coraggio di dire questa è una persona che comunque lavora, è brava, ci mette del suo, ci ha messo la casa perché poi la verità è questa, firme eccetera, non saranno mica tutti pazzi, cioè dare anche fiducia a questa gente, cioè, che comunque, non dico che ha creato un nord-est che non mi sembra che sì. A me sembra che lo Stato non sia in grado di garantire la copertura dei conti correnti, perché è un fondo che corre e se questo finisce che succede? La rivoluzione? Beh, è chiaro, quando la gente non ha più soldi si va in piazza, questo è chiaro. Forse in Italia non lo so neanche se vanno in piazza. Sì, forse magari noi andiamo al mare perché quello che è successo a parte non la è successo battuta, però nulla. io non vorrei essere stato che i corrontisti di Banca Etruria eccetera eccetera eccetera. Non vorrei essere stato, perché se un signore che ha lavorato 40 anni di vita si mette via 50.000 euro che è il suo TFR, che è stato i lavori della sua vita, i 100.000, quello che è, perché non sono milioni, e si trova a zero, cioè capiamoci, è veramente, infatti il decreto che ha fatto Renzi, che tra l'altro i soldi non sono ancora stati mossi e non ne ha ancora dati nessuno, è un decreto salvabanche, non c'entra niente col bail-in lì, non c'entra proprio niente, infatti vedete che l'Unione Europea ha detto no, perché? Quindi non gli arriveranno i soldi? Io mi auguro proprio di sì. Non ci sarà nessun tipo Troveranno una forma, una legge, ma i soldi a quelle persone bisogna tornarglieli. I certificati di deposito bancari sono sicuri o soggetti al bail-in? No, sarebbero parte di quei conti correnti, fa parte del conto corrente per cui sempre i 100.000, insomma. Quindi, però cosa vuol dire? Cioè la somma di tutto, se ha 50.000 di conto corrente e 70 di certificati va a 120, fino a 100 i 20 restano quindi fuori. I certificati di deposito fanno parte dei 100? No, fanno parte dei 100 certificati di deposito, se garantiti. Se garantiti, quindi è importante che siano garantiti. Allora, dopo parleremo di un'altra questione che è importante, quindi le novità, se ce ne sono diverse per cittadini, imprenditori e quant'altro, partite IVA della legge di stabilità ultima 2016 per quel che riguarda la fiscalità. Se ci sono delle novità, qualcosa di piacevole oppure no, diremo anche quello che non c'è di piacevole. Pubblicità.